destra 1 l'imposta destra 1 sinistra 1 gira e gira destra 1 stretta destra 5 diventa 4 più in bivio sinistra 1 l'acqua accenno sinistro bivio destra 1 in attenzione destra 1 sinistra 2 accenno destra in sinistra 2 in destra 1 leva in sinistra 1 leva in destra 1 leva destra 2 per destra 3 più vai in sinistra 4 più due tempi vai chiudi al cancello l'imposta destra 5 100 chicane destra 3 subito sinistra 2 più destra 5 sinistra 4 meno secca in destra 4 meno attenzione sinistra 3 più vai in sinistra 5 stai stretto vai vai accenno sinistro ai cartelli 100 l'imposta destra 3 meno 50 50 chicane destra 4 più vai per destra 3 più vai sinistra 5 accenno destro sinistra 4 più più in sinistra 4 più lunga 50 50 accenno destro in sinistra 5 meno lunga stai stretto vai vai per destra 5 in destra 5 in sinistra 4 più diventa 5 50 90 destra 4 meno in anticipa sinistra 3 più secca vai vai accenno sinistro in destra 4 meno meno in sinistra 3 meno stai stretto vai destra 5 destra 5 accenno sinistro in destra 2 vai sinistra 5 meno 50 sinistra 5 meno in destra 4 meno meno in anticipa sinistra 3 più più lunga destra 5 in sinistra 5 diventa meno per destra 5 lunga in imposta destra 3 meno 50 sinistra 3 più vai in sinistra 5 meno al cartello sinistra 5 meno in destra 5 lunga chican destra 3 più sinistra 5 meno in destra 2 gira in sinistra 4 più vai attenzione sinistra 3 più per sinistra 4 più in destra 3 più in sinistra 3 lunga vai in destra 2 sinistra 4 due tempi gira in destra 4 sinistra 5 destra 5 accenno sinistro destra 5 meno meno in imposta molto sinistra 2 accenno sinistro destra 2 più scivola 100 100 sinistra 5 al palo sinistra 4 meno diventa 3 in destra 3 lunga lunga in sinistra 4 più lunga lunga accenno destro sinistra 4 più lunga stai stretto l'accenno sinistro in destra 4 in destra 4 meno meno talla per sinistra 5 per sinistra 5 meno meno sinistra 5 meno meno lunga lunga sta rotta in destra 4 più in sinistra 4 meno meno in destra 5 vai in destra 5 dosso dritto accenno sinistro sinistra 5 ho sinistra 5 in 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 Grazie a tutti.